Innamoramento di Orlando, libro primo, canto terzo, ottava, 65. Ma ben di questo te faccio contento, a te prometto sopra la mia fede che andrà il tuo volere a compimento e se altro posso far, comanda e chiede. Ma perché io sono in mezzo al tenimento dei cristiani, come ciascun vede, e sto in periglio, se io sono conosciuto, baron, ti prego, dammi questo aiuto. Per quattro giorni l'elmo tuo mi presta, che poi lo getterò senza mentire, lo argalia già morendo alcia la testa e parve alla dimanda consentire, qui stette fragu nella foresta, sinché quello ebbe sua vita a finire e poi che vide che al tutto era morto, in braccio il prende, quel barone accorto. Subito il capo li ebbe disarmato tutt'or piangendo l'ardito guerriero e lui, quello elmo in testa, si è allacciato troncando prima via tutto il cimero e poi che sopra il cavallo fu montato col morto in braccio va per un sentiero che dritto alla fiumana il conducia, a quello giunto getta l'argalia. E' stato un poco qui via rimirare, pensoso per la ripa si è avviato. Stacco. Or voglio vide Orlando raccontare che quel deserto tutto aveva cercato e non poteva Angelica trovare, ma crucioso, oltramodo e disperato e biastemando la fortuna fella, appunto giunse dove è la donzella, la qual dormiva in atto tanto adorno che pensar non si può, non che io lo scriva. Parea che l'erba a lei fiorisse intorno ed amor ragionasse quella riva. O quante sono ora belle, quante forno nel tempo che bellezza più fioriva tal sarebbon con lei quale esser suole l'altre stella Diana, o lei col sole. Il conte stava si attento a mirarla che sembrava uomo de vita di viso e non attenta ponto di svegliarla, ma fiso riguardando nel bel viso in bassa voce con se stesso parla sono ora qui vi o sono in paradiso? Io pur la vedo, non è ver per niente, però che io sogno e dormo veramente. Così mirando quella sediletta il Franco Conte ragionando in vano o quanto sia battaglia meglio a setta che da mardonne quel baron soprano perché qualunque a tempo e tempo aspetta spesso si trova vota aver la mano come al presente a lui venne a incontrare che perse un gran piacer per aspettare però che feraguto camminando dietro la riva in sul prato giongia con giongia e quando qui vi vede il conte orlando alvega che per lui non il conoscia assai fra sé si viene meravigliando poi vede la donzella che dormia ben prestamente l'ebbe conosciuta tutto nel viso e nel pensier se muta certo se crede lui senza mancanza che il cavaliere se stia lì per guardarla onde con voce di molta arroganza a lui rivolto subito gli parla questa prima fummia che la tua manza però delibera al tutto e de lasciarla lasciarla d'ama o la vita con pene o amituorla al tutto ti conviene orlando che nel petto se rodia vedendo sua ventura disturbare dice adè cavaliere vai alla tua via e non voler del mal giorno cercare perché io te giuro per la fede mia che mai alcun non volsi ingiuriare ma il tuo star qui mi offende tanto forte che forza mi sarà darti la morte o tu o io se converrà partire per quel chiodo adunque desto loco ma io te acerto a chi io non me voggire e tu non li potria sta più sì poco che te farò sì forte sbigotire che se dinanzi ti trovasti un foco dentro da quel serai da me fuggito così parlava ferraguto ardito il conte si è turbato oltre misure nel viso di sangue si è vampato io sono orlando e non agio paura se il mondo fosse tutto quanto armato e di te tengo così poca cura come di un fanciullino ed è sonato vil ribaldello figlio di puttana così dicendo trasse d'Urindana orse incomincia la maggior battaglia che mai più fosse tra due cavalieri l'arma dei due baroni a maglia a maglia cadean troncate da quei brandi fieri ciascun presto spacciarsi si travaglia perché vede anche li faccia mistieri che come la fanciulla si svegliava sua forza in vano poi si adoperava ma in questo tempo si fu risentita la damigella dal viso sereno e grandemente si fu sbigottita veggendo il prato di armi tutto pieno e la battaglia orribile e infinita subitamente piglia il palafreno e via fuggendo va per la foresta allora Orlando deferir si arresta e dice cavaliere per cortesia indugia la battaglia nel presente e lasciami seguir la dama mia che io ti sarò tenuto al mio vivente e certo io stimo che sia gran folia farco tal guerra insieme per niente colei ne è gita che ci fa ferire lascia per Dio che io la possa seguire non non rispose scrollando la testa lo ardito Ferragù non gli pensare stu vuoi che la battaglia tra noi resta convienti quella dama abbandonare io te fo certo che in questa foresta un sol de noi la converrà a cercare e se io te vinco sarà mio mestiero se tu me uccidi a te lascio il pensiero poco vantaggio avrei di questa ciuffa rispose Orlando per lo Dio beato ora se fece la crudel baruffa come nell'altro canto avrò contato vedrete come l'un l'altro ribuffa più che mai fosse Orlando era turbato di Ferraguto non dico niente che mai non fu senza ira al suo vivente e qui finisce il canto terzo e qui finisce l'un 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 l'un